Benvenuti a questa nuova puntata di Rime Cavote, il programma di Cava Storie patrocinato dal Comune di Cava dei Tirreni. Oggi vedremo una poesia di Vincenzo Melone che fu pubblicata il 3 marzo del 1973 sul periodico cittadino Il Castello. Proprio Monte Castello è il titolo della poesia, una poesia che in un certo qual modo va ad abbracciare il periodo giovanile, quello del fanciullo, che vede appunto questo Monte Castello come una sorta di sogno fatto di riflessi del sole e di queste erbe, dell'erba, il verde molto chiaro dell'erba, che sembrano dei fili di speranze. Ma queste speranze cambiano con l'andare della vita, cambiano con il cambiare degli anni, con il cambiare degli anni, e quindi dice l'autore a un certo punto: ma quel verde adesso è diverso, non è più l'erba sottile di speranze, ma adesso le foglie hanno un colore diverso, perché si matura, si cresce, si ha ovviamente una famiglia, e quindi quelle che c'erano una volta nella nostra mente come certezze, oramai, dice l'autore, sono diventate dei sogni. Però non crolla questo amore per questo monte, dice questa montagna, Monte Castello, dice montagna di immensi ricordi. La poesia fu premiata tra le prime 10 in una gara, in un'edizione del premio Solstizio che si ebbe nel 1972 al Centro Universitario Pavese, al CUC di Cava dei Tirreni. La poesia viene interpretata per noi da Valeria Palladino. Buon ascolto. Protetto dal bosco, la vita era un gioco. Castello era luce per gli infiniti riflessi del sole, e le docili erbe erano fil di speranza. Or le foglie che vedo hanno un verde diverso. Il colore e il profumo miscuglio incantato, dispersi per sempre, coi mille pensieri. Un tempo certezza, ora sogno, che suona sfuggente irreale, come nenia lontana. Monte Castello, montagna di immensi ricordi.